Sì, sì. Salutiamo. Pronto, sogno. Ordini? Sì. Giusto. Va bene. Immediatamente. Moratori. Taglia linea. Contadino. Pescatori. Braccianti. Cacciatori. Minatori. Manovali. Sì, sì. Salutiamo. Pronto, sogno. Ordini? Sì. Giusto. Va bene. Immediatamente. Moratori. Taglia linea. Contadino. Piscatori. Braccianti. Cacciatori. Minatori. Manovali. Sì. A vostro servizio. Comandi. O caprivo. O faccio. Sì, signori. Attaccare. Attacchiamo. Combattiamo. Sì. Comandi. Ho servizio vostro. Non ho meno pace. Ci sta aiutando. Sì. Vero. Subbato. Sì. Vero.